Destra mezzo giro veloce, 200, alla cassa, tutto sinistro, segui i cordi, destra 5, più più, e poi stringi a fine, sono già passati, 15 15? 10 5, 4, 3, 2, 1, vai sinistra veloce, sinistra 2, più più, 90, tutto sinistro, destra mezzo giro veloce, 200, alla cassa, tutto sinistro, segui i cordi, destra 5, più più, 50, diventa destra mezzo giro, 4, 3, più più 100, taglio sinistra veloce, 250, molla, taglia, sinistra veloce, taglia, leggera, destra veloce, suddosso 150, sinistra 4, più più, in destra mezzo giro, 3, più più, 4, meno vai Sinistra 3, più più lungo due volte, 100, taglio destra veloce, e molla la cassa, per destra giro, 4, meno vai, finale veloce 150, tutto sinistro per destra 6, veloce e al B, torna Antone sinistro 3 più più, due volte finale veloce tutto sinistro destra 4, meno 90, attenzione, variante, intanto a destra 2, meno destra veloce, intaglia destra veloce 190, alla casa, attenzione variante, destra 2, meno freno, 50, sinistra giro 3 più, finale corta veloce 200, tutto destro, taglia a sinistra 2, più invariante destra 1, più più, poco freno sinistra 2, meno uscita destra 2, più finale veloce 350 a vista, Albino, destra giro 2, più più o 3, meno 300 a vista Albiri, sinistra giro, 4, meno vai 150, tutto sinistro per destra veloce e alla gallina, finale corta 4, meno ponte sinistra 2, più 150, dosso dritto veloce 70, al re, tutto sinistro, destra 6 o veloce 200, tutto sinistro, rosso, dosso, leggera destra veloce 200, al re, sinistro, destra 5, finale chiude 4, sul dosso 100 al muro, destra 4, lunga 150 metri, finale 3, più più lunga 200 Albiri, sinistra, mezzo giro corta 5, meno 150, tutto sinistro, destra 6, lunga 100 metri, finale gira 4, più in sinistra 3, più più dosso, sinistra veloce 130, Albiri, destra giro 4, più più, finale 2, più più chiude 350, a vista, Albiri, tornantone sinistro 2, più più, due volte, finale veloce intornantone destro 2, più più, due volte, finale molla per destra veloce 200, a vista, su ponte, sinistra giro 3, più più e molla tutto, tutto, per dosso, sinistra veloce 200, Albiri destra giro, 3, più 3, più e molla per destra veloce 230, tutto destro, dosso, un leggera, sinistra veloce intaglia, destra veloce 300, ai cartelli rovesci stai sinistro, per dosso, un leggera, destra veloce 500, a vista, ultimo cartello tutto destro, sinistra veloce, alza tutto destro, dosso, 3, più più, in ritardo a forno leggera, sinistra, su dosso, 3, più più, vai 150, destra veloce 200, Albiri, tutto sinistra, destra 5, più più diventa 4, meno, più gira, scusa 200, Albiri sinistra, mezzo giro, 3, più più e molla tutto, tutto, per sinistra veloce 300, alla casa tutto destro, per sinistra, guarda, sinistra 6 300, Albiri, destra 3, più, finale torna Antone destro, 2, più 150, tutto destro per sinistra, 6, o veloce e su ponte, taglia, sinistra 3, più più e molla, per sinistra, giro corda, 3, più più, vai, finale veloce 300, sinistra 6 150, attenzione, variante entrata destra, 2, più più 400, avvisa, tutto sinistro per il cancello rosso, destra, mezzo giro, 2, più 50, subibio sinistra 2, meno, non chiudere palla interna, destra, veloce sinistra, 2, più sinistra, veloce in destra, veloce e molla tutto, per destra, veloce 500 tutto destro, per variante entrata destra, 2, più più 150 a cartelli, taglia, destra, veloce c'è 50, segui corda, sinistra veloce sul dosso, 500 tutto sinistro, destra, veloce in taglia, sinistra, veloce 400, attenzione, variante entrata a sinistro, 2, meno 3 postazioni 120 tutto sinistro, per il suo ricordo destra, veloce, lunga 500, albiri, destra mezzo giro, 4, più più vai, finale veloce 150 alla botte sinistra, mezzo giro, 4, più finale veloce 190, tutto destro per il dosso, sinistra, veloce in taglia, sinistra, veloce 350, al bianco, destra, 4, meno 4, meno lunga, 200, metri diventa giro, 3, meno 120 albiri, segui corda sinistra, 4 finale, corda, veloce 150 sinistra, giro corda, 3, più più lunga, lunga, due volte finale, veloce in destra, 3, più più lunga, 200, metri finale, 2, più più in sinistra, veloce tutto sinistro, per destra, veloce lunga, c'è 50, metri finale, corda, 5, meno 150, quarto bianco, destra, mezzo giro, 3, più più in ritardo, corda, sinistra, 6 lunga, lunga, veloce due volte 300, la casa destra, mezzo giro, corda, 4, meno in sinistra, veloce 150, molla tutto sinistra, mezzo giro, 4, più più e molla per sinistra, 4 300 tornante sinistro, 2, più 50 fino a prova 5, 14 ok bravo Pippo vai vai cosi bravo Pippo bravo cosa fai 5, 14 mi pare stavolta stavolta